Sei la vita e la morte. Sei venuta di marzo, sulla terra nuda. Il tuo brivido dura. Sangue di primavera, anemo neonube. Il tuo passo leggero ha violato la terra. Ricomincia il dolore. Il tuo passo leggero ha riaperto il dolore. Era fredda la terra, sotto povero cielo. Era immobile e chiusa in un torpido sogno. Come chi più non soffre. Anche il cielo era dolce, dentro il cuore profondo. Tra la vita e la morte, la speranza taceva. Ora ha una voce, un sangue ogni cosa che vive. Ora la terra e il cielo sono un brivido forte. La speranza li torce, li sconvolge il mattino. Li sommerge il tuo passo, il tuo fiato d'aurora. Sangue di primavera, tutta la terra trema di un antico tremore. Hai riaperto il dolore. Sei la vita e la morte. Sopra la terra nuda sei passata le cera, come una rondine o nube. E il torrente del cuore si è ridestato e rompe. E si specchia nel cielo. E rispecchia le cose. E le cose nel cielo e nel cuore soffrono e si contorcono. Nell'attesa di te è il mattino, è l'aurora. Sangue di primavera. Tu hai violato la terra. La speranza si torce e ti attende. Ti chiama. Sei la vita e la morte. Il tuo passo è leggero. Il tuo passo è leggero.